Buongiorno a tutti e bentrovati alla Cucina del Cuore. Oggi ricettina, contorno golosissimo della tradizione della mia bella Sicilia. Faremo insieme la caponata di melanzane. Da che mondo è mondo, da casa in casa, nella Sicilia la caponata viene fatta in modo diverso. La versione originale palermitana si fa solo con le melanzane. Io oggi ve la propongo anche con i peperoni dolci. Alla fine del video vedete cosa aggiungo. Quindi partite dalla ricetta base e poi aggiungete quello che vi piace, ragazzi. Mangiatelo rigorosamente freddo, servitelo di rigorosamente freddo. Ma prima di lasciarvi alla ricetta vi ricordo che mi trovate anche sui social Instagram, Pinterest, Facebook e Telegram, dove potete chattare in tempo reale con me. Vi lascio la ricetta e vi mando un grosso abbraccio. Spero che vi piaccia, scrivetemelo giù nei commenti. Ciao! Per realizzare la nostra caponata di melanzana avremo bisogno ovviamente di 600 g di melanzane, sono circa 2 medie che ho tagliato a cubetti e ho messo mezz'oretta prima in salamoia, quindi ho cosparso del sale. In questo modo andranno a perdere quell'acquetta amara in eccesso che è bruttissima. Poi opzionale, come vi ho detto prima, 250 g di peperoni fatti anche questi a cubetti, ho utilizzato mezzo rosso, mezzo giallo e mezzo verde, 100 g di cipolla tagliata sottilmente, 40 g di aceto di vino bianco. Poi ho utilizzato anche 20 g di capperi sottosale che ho sciacquato in acqua e 60 g di olive verdi denocciolate. Sale quanto basta, basilico fresco, quindi qualche foglia di basilico a vostro piacere, 400 g di passata di pomodoro, ma potete utilizzare anche il pomodoro pelato, 30 g di zucchero e 130 g di sedano che ho tagliato a cubetti in questo modo. Prima di tagliare a cubetti il sedano però l'ho pulito eliminando tutte la parte più coriacea, così pelandolo, ok? Quindi dovremo andare a fare cuocere il nostro sedano. Mettiamo in un pentolino abbondante acqua e la portiamo ad ebollizione. Quando inizierà a bollire andiamo ad aggiungere il sedano e lo facciamo cuocere quei 6-7 minuti. In un altro pentolino andiamo ad aggiungere 2 cucchiai di olio d'oliva, andiamo a fare appastire la nostra cipolla a fiamma media. E tanto per non perdere il vizio, dimentico sempre di esporre qualche ingrediente. 40 g di concentrato di pomodoro avremmo pure di bisogno. Ovviamente troverete la ricetta sempre scritta nel blog www.lacucinadelcuore.blog. Andate sempre a visionare la ricetta nel blog così, perché lì poi la scrivo esattamente, se dimentico di dire qualcosa nel video, lo dico nel blog. Nel frattempo che aspetto che l'acqua arrivi ad ebollizione e che la cipolla si appassisca per bene, vado a tagliarmi a metà le olive. Ovviamente le potete lasciare intere, ma le mie sono grandissime, quindi preferisco tagliarle a metà. E dal momento che l'acqua arriva a bollire andiamo ad inserire il nostro sedano tagliato a pezzetti e lo facciamo cuocere per circa 6-7 minuti. Deve essere ancora croccante, ragazzi, perché poi lo andremo a cuocere di nuovo dentro la salsina. Ovviamente qua potete decidere di salare l'acqua, io non lo faccio perché poi preferisco condire nel sughetto tutto insieme. Ed una volta che la vostra cipolla si sarà ben appassita, ragazzi, non deve essere bruciata ma deve solo ammorbidirsi a fiamma media per 5-6 minuti, andiamo ad aggiungere anche il concentrato di pomodoro, che a me piace farlo tostare perché rilascerà dei sapori ancora più buoni, diciamo così, ma voi potete metterlo anche direttamente poi nella passata di pomodoro dopo aver aggiunto la passata. A me piace farlo così, vi consiglio di provarlo e fatemi sapere nei commenti come andate ad aggiungere voi il concentrato di pomodoro. E nel frattempo andiamo a mettere lo zucchero all'interno dell'aceto e lo andiamo a fare sciogliere. Per aiutarci andiamo ad aggiungere anche 2-3 mestoli di brodo dove stiamo cuocendo di acqua, o meglio dire di acqua, dove stiamo cuocendo il nostro sedano. In questo modo l'acqua servirà a dare ancora più sapore alla nostra caponata, perché il sapore del sedano è presente all'interno della caponata e in più aiuterà a sciogliere pure lo zucchero all'interno dell'aceto. E una volta che il nostro sedano è anche pronto, deve risultare ancora croccante, ragazzi, perché continueremo a cuocerlo all'interno della salsa, della passata di pomodoro. Andiamo ad inserirlo all'interno nel pentolino dove abbiamo fatto appassire la cipolla e lo andiamo a fare rosolare per un paio di minuti a fiamma
medio-alta. Dopodiché andremo a sfumare con l'emulsione che abbiamo fatto di acque di sedano della cottura, aceto e zucchero. E trascorsi un paio di minuti, in questo modo, facendolo sobbollire, andiamo ad aggiungere anche la nostra passata di pomodoro. Saliamo e mettiamo del peperoncino, se volete, altrimenti niente, e copriamo con un coperchio, mescolandolo di tanto in tanto, e lo facciamo così cuocere per una mezz'oretta a fiamma media bassa, ok? E nel frattempo che la nostra salsa, il nostro sughetto cuocia, andiamo a occuparci di andare a friggere le verdure, gli ortaggi meglio dire. Quindi iniziamo dai peperoni e mettiamo un dito di olio in una padella abbastanza capiente. L'olio deve essere rigorosamente extravergine di oliva per la caponata. Si fa così, ovviamente potete alleggerirlo con un po' di olio di semi, ma in realtà ve lo sconsiglio. Quindi facciamo cuocere le nostre verdurine mescolandole sempre di tanto in tanto e andiamo a fare la prova con i rebbi, con i rebbi di una forchetta per vedere se sono ben cotte. Ci vorranno all'incirca 5 minuti e vi consiglio di lasciare le verdure croccanti, non troppo cotte, altrimenti poi con il calore anche della salsa si andrà a formare una pappetta che non è buona. Quindi le verdure lasciamole croccanti, ragazzi, eh? E vado a colare i miei peperoni sopra di un piatto con un tovagliolo per eliminare l'olio in eccesso, ragazzi. Dopodiché vado ad inserire nello stesso olio, sempre a 190 gradi, anche le melanzane che ho risciacquato e ho asciugato con un tovagliolo. Mi raccomando, vi consiglio di risciacquare le melanzane perché così andrete ad eliminare il sale in eccesso. E mi raccomando, asciugatele perché altrimenti al contatto con l'olio la melanzana bagnata andrebbe a fare un fumo che non vi dico. Quindi andiamo a cuocerle e facciamo anche qui la prova con i rebbi della forchetta. Anche questi io le lascio croccanti e non troppo cotte. E nel frattempo il nostro sughetto è anche pronto, spegniamo la fiamma, andiamo ad inserire le olive verdi, i capperi e anche il basilico che io vado a spezzare con le mani per fargli rilasciare ancora più sapore, quindi gli oli essenziali. Le olive, mi raccomando, e i capperi inseriteli solo a fine cottura. Se inserite prima le olive diventeranno nere, invece in questo modo rimangono belle verdi. E una volta che anche le nostre melanzane sono ben cotte, le andiamo a colare anche su carta assorbente e andiamo ad inserire il tutto all'interno di una ciotola. Quindi vado a unire ai miei peperoni anche le melanzane, mescolo il tutto e poi vado a coprire con il sughetto che abbiamo preparato. Non andate, io vedo molte volte che vanno a cuocere anche le verdure ancora all'interno del sugo, ragazzi, non c'è bisogno. Adesso per un contenuto extra, ragazzi, vi vado a fare vedere cosa aggiungo io, perché sono licca, come si dice in siciliano. E come vi dicevo all'inizio del video, io andrò ad aggiungere anche 4 patate che ho tagliato a cubetti e risciacquate in abbondante acqua fredda, dopodiché le vado ad asciugare con un canovaccio da cucina e le vado a friggere anche queste nello stesso olio fino a renderle belle dorate e ancora croccanti. Dopodiché le vado a colare su un tovagliolo e le vado ad aggiungere alla mia caponata. Ma questo ovviamente è una cosa che potete non fare, come potete non mettere i peperoni. A me sentirci la patatina all'interno piace tantissimo, quindi ragazzi decidete voi se farla solo con melanzane, se aggiungere i peperoni o se aggiungere pure le patate.
Ed ecco qui la mia caponata pronta, buonissima, buona, buona, buona. Mi raccomando, servitela fredda, la potete conservare in frigorifero per 3-4 giorni chiusa ermeticamente, oppure se volete potete conservarla anche sott'olio, sottovuoto nei barattolini di vetro adatti. Se volete un video per quanto riguarda la conservazione degli alimenti sottovuoto o sott'olio, scrivetemelo giù nei commenti. Io vi ringrazio ancora tutti per aver visto questa video ricetta fino alla fine, vi rimando alla prossima ricetta, un abbraccio da Laura della Cucina del Cuore. Ciao!